I monosillabi. Ma cosa sono i monosillabi? La parola mono vuol dire unico, solo. Sillabi vuol dire sillaba. Quindi i monosillabi sono parole formate da una sola sillaba. Facciamo degli esempi. Re, tu, no, io. La maggior parte dei monosillabi non indossa mai il cappellino accento. Alcuni monosillabi indossano sempre il cappellino accento. Si chiama accento grave e ha un suono aperto. Vediamo quali sono. Più. Stare a testa in giù. Ecco, è già sera. Non si può fare. Il dì e la notte. Sì, vado in bici. Eccoli lì, sono là. Luca dà un regalo a Maria. Vuoi una tazza di tè? Era triste, ma nonostante ciò, riuscì a sorridere. Ci sono poi due monosillabi stravaganti. Indossano il cappellino accento verso l'alto. Si chiama accento acuto e ha un suono più chiuso. Adora il suo osso. Lo porta sempre con sé. Non voglio né questa né quella. Quando scriviamo, facciamo attenzione al cappellino accento. Per fortuna sono pochi i monosillabi che lo indossano.